dai Barlo must a giocare con sto c***o di crash c***o royale c***o duro, qua i dissing se li risolveranno qua fammi film poi non abbiamo più fatto il dissing meno male che non c'ho la voglia di gestirlo dicevo che c***o di vedere prima una culona con una lince ma no o un pupazzo di c***o tu sei la spaventa passere o Gaglio Electra dai dimmi che c***o è dai prima Electra che è più un maccio ho pensato alla lince ma l'ho messo un bacio cominciamo ti prego fammi scendere sta m*****o felice del gre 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 basta con questa roba ogni volta che portiamo della Lamborgigie con gli schiaffi fortee Lamborgigie la Lamborgigia c***o ma che prese d'aria prima in tendenze anch'io assieme a Pew e con un milione e due è uscita i 21 ore fa ma scusa ma non si piglia quella lince il Pew io l'adoro ha spaccato tutto Sto guardando altro, senti, merito di sfere basta che ricompra le tendenze Ma non è assolutamente vero Lui a lei ricompra le tendenze Mi raccomando, importantissimo Roba da Youtube lo sapete già Like, tendenze, commento qua sotto Scrivendo tipo una cosa che vi dirò io dopo Ma soprattutto iscriviti al canale Ah, abbiamo anche un canale Twitch dove parliamo di alieni Qua la campanellina fate Ricevi tutte le notifiche perché sennò Sapete già, no? Siete Youtuber, vai Dai, cominciamo perché qua vedo dura oggi Chillsplay, tocca a me E non sto parlando della giornata Touch my body challenge Quanto siete ritardati Tocca a me, ah tipo tocca a me Dici adesso tocca a me a fare il rap Qui pure è diventato fish È diventato fish però che si è adatto al commercialismo Vai Commercialish Dai zitto, questo non è Venezia Ma che barca gigante Non è Venezia Cioè non riesce a contenere le tette Ma è vestita da Jasmine Quella del... Jasmine, guarda pv che... Non è pv questo Questa è il coso però eh Non lo so anche... Però ricorda tutto Aladin Con il gilet di m***a Vai Tu piedi? No, fammi sentire i tuoi peli Ma che produzione Sì ma senti quanto è il suono Che figo Vabbè, ritornando quando finisce Ah Lei è un fantasma e loro non la vedono nella stessa stanza Che cazzo sei... E come ghost, tipo lei è... Era lei... No, lei era l'ex ragazza di quello lì, no? Che stava rimanendo con uno, morta Morta perché lui voleva ereditare le sue eredità per poi stare con quella lì 41 secondi di video e tu hai capito questo? Allora lei adesso sta infestando tutte le stanze ricchissime che lui sta preparando le eredità con quella lì E dice toccami, io sono un fantasma ma tu puoi ancora sentirmi, puoi ancora toccarmi Ah, pensavo che volesse farsi chiavare Non è una canzone sul chiavare, regatone Vedi che non capisce un cazzo Lei è morta Però non riesce ad abbandonare questa valle di lacrime Perché dice toccami, sono ancora qui, senti la mia presenza E questa scena di questo culo gigante Non è un culo, è un ettoplasma È anche un etto e mezzo Che cazzo dici Ma guarda che stiamo sbagliando la prospettiva È di pancia, sta tirando fuori la pancia così Perché lei magari aspettava un bambino e lui non lo sa Forse non dovevo dirtelo, vai Vedi che non la vedono? Ma forse fanno finta di niente No, una querca della notte in mezzo alla stanza E invece lei è proprio un fantasma Ti ho raccontato questo storytelling bellissimo E nessun rapper l'ha mai fatto Che lei è un fantasma Che lui è un fantasma e non lo vedono Però film hanno fatto un bot Film sì If you wanna give it to me È proprio quello che dicono tutti i fantasmi Vieni con me dall'altra parte della porta Sta riccia raga Ragazzi non ho visto uno brutto in questo No raga ma perché la regina Cos'è l'ucigno del 2000 Dopo le iene Beh secondo me riprende molto Un 2000 qua eh Molto MTV questo Non mi ha schiaffi che ti devono dare Però sai che questa è veramente tanto MTV Cioè me la vedrai proprio passare su MTV Sì Ma tornerà a MTV 2000 Con gli arcade boys Cosa fa? Niente se non mette la Lamborghini in un video Non è Statua che è ovunque Neanche in acqua Riesci a stare esattamente A pelo dell'acqua Senza incresparla Perché? È bravissima No perché è un fantasma Eh non riesce un po' Minchia Di coccio Credevo fosse un bravissimo No è un fantasma E non increspa l'acqua Sai quanti effetti speciali Per fare sta roba? Eh non so Vedi? Cioè se uno twerca nell'acqua col culone La muova fa Si sciaffa Sciaffa Vabbè cos'è uno tsunami quello Eh pure E lei invece no Quindi Vedi la vestaglia Uuuuuh E questa nave è fantasma È una nuova fantasma Cosa? È più comprensibile lui? Si Com'è che si balla? Come fa Pitbull? Allora Adesso ti spiego Pitbull è l'unico che riesce a vederla Perché è il medium in questa storia No? E dice Nice to Michu Tipo Bello sto gatto Nice to Michu Di che gatto parlava? Mi ha tradotto Nice to Michu È bello sto gatto E gli ha fatto pure vedere il gatto Ah nice to Michu Al fantasma Quindi se hai qualcosa che non riesci ad abbandonare in questa vita Si Comunque io sono qua per farti fare il tuo trapasso serenamente Ed è l'unico che riesce a comunicare con lo spettro Infatti sono su una nave fantasma Per comunicare con lo spettro della Lamborghini Bellissima è uguale a noi I like Notre Dame more fire E poi bellissima Tu non l'hai sentito? I like Notre Dame more fire I like Notre Dame more fire Bellissima I like Notre Dame more fire È perché lui non è cattolico Il cazzo del po' Raga io devo leggere il testo perché secondo me Non scopri delle cose fantastiche E lui sta dicendo che io per esorcizzare questo tuo spettro ho fatto questo dito dove ho dovuto dare fuoco a Notre Dame E quindi con quelle fuori The flame of purification Tu Trasmi migri L'unica parola italiana che ha detto lui Bellissima Vai Almeno lei Almeno lei Ma chi era tormento? Era tormento Era tormento in tempi d'oro fisicato E che non ha smesso di crederci Io devo leggere il testo Sono più freedom di Mandela ha detto lui Buonasera Ehi mammi buonasera Ah è tormento dietro Ma raga ma è tormento ma cosa ci fanno i video di Lamborghini? Non lo so Ah fisico e tormento hai capito cosa ha voluto ricreare? I fantasmi del passato Che ora ritornano sotto forma differente Hai capito questo storytelling sui fantasmi? Chissà come finirà se riesce ad esorcizzarlo questo fantasma Ti spiego dopo come Ciao che ho Abbiamo un bello sto gatto Alla grazie da Baffaia Bellissima buonasera Bello sto pesce Ma comunque a parte che BeatBull non so come sia possibile questa bravura nel seguire le donne Ah no pensavo nel rasarsi la pelata Ok la rasarsi Una lince Caldissimo Stava in mezzo alle tette della Lamborghini Era il sudore della Lamborghini delle tette Posso graffiarla? Posso cavargli gli occhi? E gli dicevano no Fai bravo gatto Nice to Michu Nice to Michu eh Eccolo il Michu di cui si parlava prima Cosa succede? Niente Mi vuole stare attento Che non ti sto toccando però eh Però ti sto toccando Perché li guarda solo le tette? Che c'è? Che faccio? Guarda il gatto come è allucinato Per me li facciamo vedere tipo sai quei giochi per i gatti E lui era lì che non lo prendo Adesso lo prendo Adesso lo prendo Adesso lo prendo Adesso lo prendo Tormento qua che fa il fregnete L'olandese volante Minchia i demoni guardali i gorgoni Demoni C'erano i demoni Demoni che smutta acqua E lei che accarezza i demoni E lei perché lei è La fregna di un demone però guarda Sì perché lei è Comunque la succube Spirito Malsale Che cazzo ne so più Che cazzo inventare Eh lo so Scuso Eh Cos'è che devo sentire? La tua pera Benissimo Io dovrei di andare a leggere un attimo il testo Perché il primo su tendenze Primo su tendenze Questo merita il testo Ma più di quello che ti ho detto io? Tocca me No perché pitbull ha detto due cose che Tocca me Lamborghini Madonna raga Esoterismo rap No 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 Dejami sentir tupiel Che cos'è il tupiel? La pelle? Ah sì Sì Ah sì Dejami de crite Tupiero Dejami de crite Quindi di dirti Ah di dirmi Que te chiero Dejami de jami Dejami cosa vuol dire? Dejami de jami Vorrei Dejami de jami Possiamo anche usare google No no Devo farcela Dejami de cir Dirti Che io ti voglio Il nostro è sincero Il nostro è sincero Dejami sentir la tua pelle Sì Quindi voglio credo Dejami Desidero Desidero Cazzo desidero Vedi che ci arrivi alle cose Dale amor Che io non chiero peros Cani No non peros Io non voglio le pere Dammi quello che ti chiedo Non le pere Spero Che cazzo è Io non voglio però Sapere Che lo tuio Papi Non è normale Che lo tocco a mio padre E neanche che me lo mette in faccia lui No Desde Esa noce Quindi Desidero Desidero Questa noce Ah esa Io Non ti posso Olvidare Non ti posso Olivastro Sì Non ti posso invitare Sì sì O invidiare Olvidare Olvidare Diciamo olivastro che mi piaceva Che roverte Naked Ah voglio vederti Naked Ah Naked Non Nugget Nugget Daddy Non voglio negare Voglio vedere mio padre nudo Questo è negazionismo Tu io Tu io sì E tu no Cremos Sì Alla fine sì Testone ragazzi Baby if you wanted Give me to me Solo dime che sì Sempre quello il testo Di una Lamborghini Sì Infatti era meglio quello del mio Di quei fantasmi Che se non c'era il video Tu non lo capivi Allora Coro Non c'è Quindi dice salato Nella mia camicia Jugando twister Entri sabanas Giocando a twister Nella savana E io salto E mi cama Ah nella mia camera salto Giocando a twister Nella savana Salto in camera mia Nice to meet Comunque comprensibile E senza nessun tipo di Nice to meet you Bello sto gatto Ma il nome di Fernando Cristian Perez Della Vega Oia Piero Lobo Lobo Piero Squarcialupi Squarcialupi Comunque Squarcialupi Fumagalli Quella parte italiana Sì Tocca a me mami Dalle che tu puede Stai che tu puoi Che tu puoi farlo Io lo so È il logo del Miami È la coa Non mi importano i premi Però vuoi comprare lo sgremi Dici non mi importano i premi Però se me lo vinco Me lo compro il gremi Ma giustamente Elettra Lamborghini E sta entalla light Questo no Elettra Lamborghini Passa la coca light Perché sei un po' inchiattata Ah Notre Dame You on fire Bellissima Minolaia Quello che diceva Proprio tu Notre Dame Sei a fuoco Bellissima A meno lei No Non mi mentire No A meno lei Meno lei È slang Meno la Laia non è mentire È italiano No è italiano Laia Notre Dame Ti tocco Ti sgozzo La vulva loca Ma si può dire questa cosa? Sì si può dire Ti tocco Ti sgozzo La tua vulva loca No gozzo Gozzo No sono diventati misfits qua Ti tocco Ti sgozzo La tua f*** pazza Il ragazzo È smooth La vulva loca Non è la f*** pazza Sì ma vulva loca Il mio cicco è molto smooth E calma misosa Ciao bella mamma Il cicco è molto smooth Sì Ciao bella mamma Candela Sì Ciao bella mamma Candela Sì ma devi fargli anche la faccia Come fa pitbull Candela Are you looking tonight Are you looking tonight Hope you free like candela Spero che sei libero come candela Se no dobbiamo i valli domiciliari E se non E se non E se non ti cerchi You are ribera Che cazzo Beh la cazzo è bellissima Ma soprattutto la dietrologia Ho trovato bella la logia dei fantasmi E quindi va bene ragazzi Nottenham on fire Almeno tu non sei l'aria Non vedo l'ora Non sei l'aria Almeno tu non sei l'aria Non vedo l'ora di riguardarla Di vederla in X on the beach Che quest'anno probabilmente lo porteremo Beach on the beach Sotto il sole la pelle bruci Sotto la luna Ancor di più Doi fammi i cori però Ciao No Non vedo l'ora di più Grazie.